Buonasera ragazzi, tempo libero è sul pullman in partenza da Francolise. Stiamo andando all'incontro con il ministro Salvini, il ministro Valditara e il ministro Piantedosi. Insieme a me c'è Fabio, eccolo lì. Stiamo andando a Napoli, città della scienza, tra poco arriveremo e ci sarà l'appuntamento della Lega sulla legalità e sulla sicurezza, dove ci interverranno i vari ministri. Abbiamo raccolto le prime immagini della partenza del pullman, tanti volti della politica casertana e campana in generale, e fra poco lanceremo, anzi subito lanciamo le prime immagini che abbiamo raccolto e poi ci rivediamo a Napoli. Ciao!